Ok, ciao belli di mamma Siamo di nuovo qui con Godoforto E la porta qua si era chiusa Porca puttana Ok E noi andiamo avanti Che cazzo di... Cos'è ghiaccio? Vabbè C'è una leva qua Però non c'è niente Cos'è? Aspetta Ok, non posso neanche prenderlo Va bene Che cazzo Oh sì, centauri Sì Sì, me gusta il centauro Sì, questi Aspetta Oh cazzo Aspetta Brutti ricordi Queste cazzo di bevete Mi sbaglio sempre Ok Vaffanculo Stai esagerando Stai esagerando ragazzi Cioè se vi ricordate C'erano in Godoforto 1 Che facevano abbastanza cagare Poi in Godoforto 3 qua Che sono veramente le piccita Questi cazzo di centauri Cioè niente da dire Oh Ok Selvaggio, selvaggio, selvaggio Ok Ah va bene L'ho preso in pieno Oh Devo Devo prenderci di nuovo La mano Come ho già detto Nel video scorso E spero che Sì, il video E la serie Mi piaccia E vaffanculo Vaffanculo Centauro di merda Vuoi beccarmi? No, ma non ce la farai Aspetta L1 Ah ok Ah ok, ok Giusto Ho il vellutono Adesso come ricordo Ahia Non mi ricordavo Che facesse questa mossa E quindi vaffanculo Oh Adesso vedete La mossa finale Del centauro Che è veramente Un'epiccità unica E' un'epiccità unica Per quello che non hanno mai visto Sta Che cazzo sto a dire? Va bene Voi guardate E godiamo In silenzio Ok Ok Sì Avete visto bene Budel Epiccità Epiccità Ragazzi Questa si chiama Fottuta Epiccità Violenta E a me Mi piace Ok Sono tipo Sadomaso Ma va bene Oh Dai leva Di merda Ok Che cazzo Devo fare Tipo Boh Ok A tempo Sì Boh Ok Noi andiamo Sì Boh Che discorso del cazzo Che sto facendo Ok Era a tempo Credo Credo almeno Ok What Quante robe Ok Il nostro primo Dai apri Ok Il nostro primo Salvataggio Noi salviamo Noi salviamo Salva Ok Salva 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 Ok Non so se taglierò le scene Salvataggio Che cazzo era Quell'ombra Ciao Gaia Eh un attimo Arrivo Non so che te hai Lato Di cattiveria E io che ti ascolto Anche Toglia Ok Adesso Scena da vomito No perché è fatta male Perché non ci capisco più un cazzo Per fortuna c'è la scia Che almeno capisco un po' Dai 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 Che cazzo sta succedendo Ok Ok Sei fottuta Gaia Che cazzo Vabbè Ok Questo è l'attacco onda adulto Ok Ti sei offeso perché ho ucciso Il tuo amico Il tuo fratello Che cazzo Ne so che cazzo di parentela avete Aspetta R1 Qual era? L1 R1 era L1 Che cazzo di Che cazzo stai facendo? Mi stai venendo Non mi piace Questa tutta Questa confidenza Che mi viene sempre più vicino E intanto ho sprecato la magia Non riesco a piccarlo? Esatto Sono un coglione Ma guarda se non riesco a piccarlo Dai dai Oh si dai Ah no Fa il mondo No Come mi ha preso in pieno Eto Vurta troia Questa non dovevi farmela Eto E bellissimo L'attacco del ciclone così Eto Però fa schifo questa magia Cioè fa due polpi E è morta lì Ok Ok Mi ero dimenticato D'uso E sto morendo Già Sono una merda Cattos Non può morire Contro un cavallo In calore Che cazzo sta facendo? No Mori Mori C'è Non è bello Quello che stai facendo Brutto cavallo Cerchio no Quel cazzo cerchio Pessimo che c'era il cerchio E invece Adesso c'è il cerchio Ah ma è quello di prima Adesso che ci faccio caso È senza mandibola È quello incazzoso di prima Aha Si vuole vendicare Io bisogna giocare un alto Oh Oh Sì La bella ballerina Anzi facciamo tazza Oh Aspetta Oh Eh Perché ti stai picchiando solo? Eh Perché ti vuoi uccidere? Ah no Ok Diciamo che tipo Stava Adesso l'uccido con il suo stesso aculio In teoria Cazzo Dai uccidere il suo stesso aculio Lancialo Lancialo To Te lo lancio di cattiveria adesso E toglia No No Cosa è successo? Non mi piace questa cosa Ah forse devo aprirle di nuovo la roba Che palle Da quando i cavallini C'hanno sta cosa mega Overpower Che rompe il cazzo? Ed è quando i cavallini Vivono anche senza mandibola Ok Ok Adesso in teoria Ok apriamo E c'è il coso Quanto cazzo devo premere controllo? Mi dispiace Mi dispiace Ce l'ho fatta? Oh no Non credo Quindi forse è meglio fare un altro Dai attaccami dai C'è le palle Sia le palle Ok aspetta No questa Forse L'ho preso in pino Proprio un po' Sto clappando Yeah baby Sto clappando Sto clappando Si La scassità Fatta persona Ritorna Tregonis Cuglatos Ok Cerchio Cerchio In teoria tre volte Devo farlo Apri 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 Allora prima avevo vinto Solo che ho sbagliato io a premere Va bene, dettagli Addio cavallino, senza mandibola Gaia, sei viva? Sì, ok Ti è piaciuto, mi sa tanto Ammettilo che ti è piaciuto Ok, mi devo arrapicare sulle tette No, sul collo ormai siamo Tutto bene, Gaia? Che sono anche senza voce Che cazzo è su... Oh mio Dio Dove siamo? Nel corpo? Non mi piace Non mi piace Dai, apri Palpeggiamo, sì, palpeggiamo, sì Palpeggiamo, sì Cosa è? Il seno questo di Gaia? Se quello lì è la cosa Dovrebbero essere i polmoni Questi sono tutti... Boh, non lo voglio neanche sapere Che cazzo sono Perché un corpo fatto di indiane e roccia Non è... Beh, non è normale per niente Cioè, ok Questo... Non riesco a capire se è un polmone Ah, ok Ok Lasciati cadere Ah, qua c'è... Ok, ok, c'è il cuore Bello Bella cosa Protetta dei mega ultra cristalli Che brutto È orribile quel cazzo di cuore Il mio è molto più bello E anche strano Che cazzo di forma d'albero Va bene Lasciamo stare E come cazzo batte poi? Va bene Va bene Non mi interessa Non voglio neanche saperlo Intanto la voce mi sta sparendo Bello Bello Ok, la voce è tornata Dove cazzo devo portare sto coso? Che io lo sto portando in giro così Aspetta Ah, ok Proprio di... Cazzo? Cos'è? Cos'è diventato? Ok, da là Ok, l'ho visto, ho visto Da dove? Dove devo metterlo? Anche negli altri potevo girare così Tanto spero che non si sentirà la lavatrice Che sta andando proprio A pieno regime di cattiveria Overpower Ok Ho capito che batte in modo strano Mamma mia come mi fa schifo quel cazzo di cuore Dai, andiamo Ok Dai Oh Bravo, bravo Bravo Cos'è mi piace? Ovviamente mi scappa un rottino Bello Bella cosa, interessante da dire Wow Tarta Wow, wow Ok È bello quando faccio Wow, wow, wow Eh, aspetta, ariete Ah, ok Quello che ho fatto prima, insomma Me lo ricordavo, infatti Wow, ok Tu Mori Anche tu Muori Tu Ariete Oh, mi piace troppo fare l'arito Oh Poverini quelli che volano Ah, ma tu sei Aspetta, facciamo Ok Ah, ok Con cerchio e con le tiglie Tipo cerchio e continuo a far cerchio L'opesto Cerchio triangolo Lo uccido di cattiveria E cerchio quadrato Faccio Che cazzo era l'ariette Insomma Tarza Oh, ok Oh, no Oh Dai, attacca Che cazzo stai Ok Su, però Bravo Così mi piace Così, così, così Bravo Non attaccavo sto mongoloide Eh, cosa ho detto? No, no, no Cato Non ho detto mongoloide Ho detto bravo bambino pelatino Ecco Hai sentito Hai sentito sbagliato Dove siamo? Sulla testa? Sulla capoccia? Questo è un altro cavallo Spero È lo stesso di prima Ciao Questo è un altro? Ok Quello che hai preso Posso sfidare me Mortale? Eh, Poseidone Esatto Poseidone Fai tanto lo sborone Di cattiveria Hai mancato di rispetto agli dei Per l'ultima Obbia, obbia, obbia Aglia Ok Poseidone Uno Da eliminare Perfetto Un dio da eliminare Tu sarai il primo No, anzi Sarai il secondo Perché Ares Avrebbe stato il primo Dopo Senza contare Quello della PCP Sarai still terzo Ma va bene Non facciamo il nerd Oh, che cazzo Fumini così dal culo Ok Dai, dai, dai Vieni qua, dai Ok, che cazzo è quello Un serpente Non è un serpente È una mano Dal culo Ok Eh, che cazzo me la frega Io ho due spadine La pelle bianca E mi basta questo Quindi non sta a rompermi i coglioni Cosa devo fare? Ah, dimmelo subito Il Aglia Mi ha beccato qua Dove stavo Cercando di Spaccare queste cazzo Manine Aspetta Non si è L'ho schivato E' Ah Beh, immagino Lo sta Lo sta picchiando sulla testa Ancora con quella storia Mamma mia Ancora con Atlantide Non è stata colpa mia Oh, sì Sai che non me lo ricordo neanche più Come è successo ad Atlantide Mi ricordo che l'abbiamo fatta L'abbiamo distrutta di cattiveria Però, va bene Sul gioco della PSP Ragazzi Per quelli che non sanno Il fantasma Di sparta Se mi sbaglio sempre Di cattiveria, Gaia Ok, ok Me lo faccio ripetere Ciao Cosa c'è lì di bello Un cuoricino Da distruggere Dai, dai Dai Sta fermo lì Fattile prendere nel culo Anzi Che cazzo sto a dire Che in italiano Non è fattile prendere nel culo Non si può sentire Aia Tridente di merda Ok Ok Potevo evitarlo ormai Che cazzo Che cazzo attacchi a vuoto Ok, ok, ok Devo arrampicarmi Ok Oh, oh Oh Si può saltare tipo No Non posso Ma cosa vuoi Poseidone Sei Sei il dio più stupido No Uno dei più stupidi Ok Sta sciallo Che cazzo di problemi hai? Ah, eh Che parte del corpo è? Non voglio neanche saperlo Che parte del corpo Aia E toh Magia allora Dai culo Forse è anche la tua Non lo so Aia Mi ha preso in pieno Perché io Odio schivare Quindi so sempre Fottuto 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 Ok Dai Che manca poco Dai Su Dai Lo leggo nel mio futuro Che manca poco Ok Lo sapevo che mancava poco E che cazzo Adesso ovviamente Perdo tutto il tempo Di sto mondo Dai Su Cazzo Ok Cerchio Cerchio Finiamola Tagliali i gamberetti Bravo Bravo Mi piace quando tagli i gamberetti così Cattiveria Eto Eto Verso Cos'è? Una patata Si la patata Muori patata Muori No No La patata Però Mi piace la patata Se muore Come faremo senza patata Ok E adesso è senza scudo nel cuore Diciamo E adesso la seconda fase del combattimento Povera Gaia Se le sta prendendo Se le sta prendendo di cattiveria Ok Se le sta prendendo più di me Ok Siamo ritornati sulla capoccia Di Gaia Adesso dovrò fare come ho fatto prima Però è fatto bene Non si può dire niente Cazzo Ok Eh vabbè Oh Musica etepica Aspetta Cazzo Oh Ok In teoria Sono riuscita a schivarle in teoria Ok Oh E vabbè Devo stare Guarda se li ho presi tutti Ok Eh Anche se salto Le prendo Cazzo Ok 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 E buo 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 Buon applauso Cazzo Aspetta Almeno Ecco cosa serve la magia A fare tipo da scudo Di cattiveria Si No Dai Su Gaia Dai Gaia Su Fa qualcosa Dai Dai Gaia mani incazzose cosa devo fare? ah ok devo fare Tarzan sulle mani, bello oh, oh, dai prendilo oh, oh, oh tutto nell'acqua, nel pocciamento di gamberi non si capisce più una sega ok se non è piccita sto qua ok ok, l'abbiamo preso si era fatto tutta l'armatura sto figlio di puttana beh, bravo, complimenti non ti vergogni? è il primo dio dovrebbe essere, guardate tanto è piccita, ma il tutto è più con sto gioco, cioè è piccita, è un stato puro, non si può dire niente addio tizio, armatura d'acqua ok, avevo un attimo perché avevo un attimo vibratore così, va bene quanto cazzo sta durando il video? 24 minuti, ma taglierò ah, Zeus avrebbe dovuto lasciarti al tuo posto eh, non doveva tradirmi quel coglione non importa quanti dei cadranno ce ne sarà sempre un altro pronto a sfidare beh, prima o poi finiranno, coglione proprio di cattiveria, sì la morte dell'Olimpo è la morte di tutti noi allora preparati a morire, Poseidone seeeeh, poseidone ti prenderò i capelli ti prenderò i capelli proprio di cattiveria adesso state vedendo la visuale di oh mamma mia ok ah cioè, ok non commento perché fa male ah, come? ok cioè, questa dovrebbe essere la scena più facile sto morrendo di cattiveria con il boss sono morto una volta va bene oh ah, ok stia, che problemi hai ok ahia ah, fa male, fa male, fa male cioè, io non commento neanche perché, cioè, potete vedere da voi la violenza di oh mio mi dispiace un po' fare poseidone proprio ma proprio un po' non tantissimo proprio un po' cucù sete te ah aia ok e uno è morto ce ne mancano tipo 600 miliardi ma va bene almeno uno è morto e puffete questo darai un bel 10 sì proprio un bel 10 come tuffo e come accubazia e come tutto un bel 10 così l'acqua si alza perché è morto poseidone l'apocalisse quando ucciderò quello del sole che cazzo succede? tipo la luna per sempre e se uccido quello della luna che cazzo è? esplode il pianeta così altro che il 2012 che non è successo cazzo ma comunque e ciao Gaia si si arrivo arrivo ok ci sta il vantaggio ragazzi e quello ah ok una mano sembrava un cacosalto è un ditto con un'unghia ok sembrava un cacosalto e Gaia adesso arrivo comunque spero che il video vi sia piaciuto di sicuro avrò fatto dei tagli per tagliare tutte le scene noiose che morivo e così sono veramente scarso devo allenarmi di cattiverio su questo gioco però comunque spero che la serie vi piaccia fatemelo vedere insomma con il like e con i commenti insomma tanto guardate guardate com'è il calore il nostro cato se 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 bebe se se e se ok basta finiamola qua ciao ciao